prossima opera, diciamo, che abbiamo messo nel cartellone è La scatola di Marlene, scritta da Nino Criscione. Già noi abbiamo fatto un'opera proprio di quest'autore che è Biscotto alle noci ed è stata anche quella un successo. Spero anche questa che sia un successo. La commedia, diciamo, io l'ho definita un giallo comico rosa, perché tutto si svolge attorno alle vicende di due cugini che vivono sotto lo stesso tetto in una casa avuta in eredità. Però uno dei protagonisti ha un tic, cioè quando si avvicina a una donna fischia. Quindi per risolvere questo mistero si ricorre a tante, diciamo, situazioni che provocano proprio ilarità e finalmente poi si viene a scoprire la verità per cui questa persona, diciamo, fischia, però è inutile che ve la dico prima perché sennò si svela, diciamo, la soluzione di tutto il mistero. Però sono sicura che anche questa sarà un successo e sono contenta della stagione che stiamo vivendo. All'altro giorno c'è stata un'altra compagnia ospite e che è stata molto gradita dal pubblico, quindi vi aspetto a teatro.